diretta dall'Auditorium Merula a Roreto di Cherasco, On Stage, il live streaming che porta la musica dal vivo ovunque tu sia. Siete pronti? Stiamo per cominciare! Sa, prova, 1, 2, 3, prova. Attenzione, è partito un suono di synth perché siamo qui in diretta dal teatro a Cherasco di Merula e stasera abbiamo un pomeriggio grandioso, io non me l'aspettavo, tant'è che ho portato anche mia madre, quindi vorrei fare prima cosa un applauso a mia madre che è qui, quindi applausone. È dura, ma ci siamo arrivati. Voglio ringraziare il pubblico che è qui con noi oggi, quindi applausone anche per voi ragazzi. Ringraziamo Merula che ospita questa fantastica iniziativa che va in onda in streaming, quindi su Facebook, su YouTube e su Twitch, va in onda tutti i sabati e le prime domeniche del mese, come oggi, e a dicembre invece faremo il raddoppio, sabato e domenica. Quindi questo è un invito per tutte le band online che ci stanno seguendo a scriverci a concerti@merula.it perché potete venire a suonare qui sul nostro palco qualunque genere musicale voi facciate, musica originale vostra, brani, cover, tribute e tutto quello che volete. Il palco è assolutamente a vostra disposizione, fate il mega concertone e tornate a casa con il video, con lo streaming e col multitraccia audio. Che volete di più? Tutto questo assolutamente al costo di gratis. Quindi un applauso alla parola gratis. Grazie. Bene, abbiamo fatto. Michela, tutto a posto? Attenzione, Michela è qui che ci sta di. Michi, tu mi fai leggere, ma io non ho gli occhiali. Concerti@merula.com. Concerti@merula.com. Venite qua sul nostro palco. Il nostro palco, ragazzi, che oggi è totalmente dedicato ad un grandissimo artista che risponde al nome di Claudio Baglioni, e con noi ragazzi sul palco di questa domenica pomeriggio ci sono gli ACLA. Grazie. Ragazzi, come state? Benissimo. Come ci si sente su questo palco? È emozionante, di sicuro un'esperienza unica, consigliata a tutti i musicisti. Ma senti, ma da quant'è che non fate concerti? Com'è stato questo anno? È stato un anno abbastanza strano, vabbè, nella ripresa già da giugno abbiamo lavorato abbastanza, sì. Siamo molto contenti, finalmente. Benissimo, facciamo una cosa anomala, presentiamo la band prima del concerto. Certo, va Ti bene. va? Okay. Vai, a te l'onore. Allora, abbiamo le tastiere, pianoforte Diego Perotti, al basso Emanuele Sanfilippo, alla chitarra Sebastiano Campisi, dietro di me alla batteria Aldo Nigro e io sono Fabrizio Barbagallo. Bene. Grazie. Accenni storici velocissimi, da quanto esistete? Esistiamo da circa 4 anni. E tutto questo sound l'avete coltivato insieme o avete avuto anche cambi di formazione? No, il pianista è arrivato dopo, ma dopo un anno, diciamo, dalla formazione, quindi sono 3 anni nel totale, dello sviluppo di questo gruppo. Benissimo, allora ragazzi io vi lascio la parola, quindi a voi. Grazie. Questo palco e questa musica. Grazie, un applausone. Grazie a voi.
stai per sempre a questo braccio destro, un portafortuna d'acqua incandescente, feci l'amore prima insieme ad una, senza guardarla mai per dire niente. Vidi il diavolo più volte in faccia, visi guantoni, scaricai giù botte, mi dai fischiando come gomme a caccia del mio migrante di strada per la notte. Perché dagli fatta scorrere la pazzia dentro me, chi mi grida la borsa la vita. Dagli libertà che non sia mai più qua. Fugge da dove non fu mai. Dagli a questo uomo che va. Del suo destino, portarci si vedono i sollievi di ruote di mulino e grandine di cuore in un diluvio assassino. Ricade giù e srotola le vertebre, cingoli di trattore. Ubriacai in una città polacca, vodka e vento, non sarei tornato. Rubai costò la mano uno spavento, bruciai una macchina e il filo passa. Dovuta ai luoghi saldi e spogliarelli, portavi jet, corridoi dei cieli, sorpresi donne a sciogliersi i capelli, come poterne sapere odori ed altri che li danno. Fagli prendere la sua scia, che non c'è solitudine quando si è soli. Dagli via, dagli libertà, che non sia mai più qua. Dove fugge va, dove non fu mai. Dagli via a questo uomo che sa l'amore, ama meno che sa loro e che ci dà. Io ci avvero e sempre va e ci muore. Dagli libertà, che non sia mai più qua. Dagli via, dagli libertà, che non sia mai più qua. Dagli via, dagli libertà, che non sia mai più qua. Dagli via, dagli libertà.
tra 1000 mattini freschi di vigile, 1000 più tramonti dietro ai fili del tram, una fame di sorrisi, braccia intorno a me. Io le cassette ti ricordi, gli indirizzi che ho perduto. Ho visto visi e voci, ti chiamato prima o poi a darvi. E ho respirato un mare sconosciuto nelle ore, larghe vuote di l'estate di città, accanto alla mia ombra lunga di malinconia. Io le mie tante sono chiuse come chiudere un ombrello, col viso sopra il petto a leggermi i dolori ed i miei guai. Ho camminato quelle vie che curvano seguendo, il vento è dentro un senso di inutilità, e fragile e violento mi son detto tu vedrai, vedrai, vedrai. Che non sei più da solo, un gancio in mezzo al cielo, e sentirai la strada far battere il tuo cuore, vedrai l'amore, vedrai. Io troppo piccolo fra tutta questa gente che c'è il mondo, io che ho sognato sopra un treno che non è partito mai. Io ho corso in mezzo a prati bianchi di luna per strappare ancora un giorno alla mia ingenuità, e il giovane invecchiato mi son detto tu vedrai, vedrai, vedrai. Che non sei più da solo, anche tu lancio in mezzo al cielo, e sentirai la strada far battere il tuo cuore, vedrai l'amore, vedrai. E una canzone neanche questa potrà mai cambiare la vita. Ma che cos'è che ci fa andare avanti e dire che non è finita? Cos'è che mi spezza il cuore, una canzone di amore che mi fa cantare, amare sempre più, perché domani sia migliore, perché domani tu, perché domani sia migliore, perché domani tu, perché domani sia migliore, perché domani, perché domani sia migliore, perché domani. Vedrai che non sei più da solo, vedrai che non sei più da solo. Grazie.
Posso togliere la giacca? Sei troppo sexy. Un po' meno sexy? Pensa senza maglietta. Hai visto che effetto che faccio? Si può anche scherzare, sì, vero? Volevo fare troppo il serioso. Come sarà un giorno a prendere la strada, andare lì incontro alla realtà, farsi travolgere dal vento di follia. Come sarà le mani stringere con tutta l'energia dell'aria ci darà, le onde a fendere, sassi schizzati via, avremo ancora braccia come ali libere sogni e un sole di giorni su questa nostra faccia, parole e musica ad asciugarci i godi per una verità. Noi no, noi no, noi no, noi no, noi no, noi mai privati come sarà spaccare il mondo in due, buttare il nocciolo con quell'ingenuità delle canzoni mie, un cuore incredulo. Avremo le speranze di figli in prestito che presto cresceranno un anno in attimo e in cielo accenderanno come te e quanto amore e sete che possa vivere di più in fondo, la più su più l'alto ancora oltre noi. Noi no, noi no, noi mai, noi no, noi no, noi mai, privati come mai,
Grazie. Gentilmente un po' di tastiera sul monitor del chitarrista. Un po' d'acqua al batterista. Grazie per essere qua, naturalmente. È un peccato non potersi muovere, abbiamo un po' esigenze di palco, così si dice, vero? Esigenze di palco. Addirittura. A me piace muovermi, per chi mi conosce. Tu qui, Alec, faresti fatica. È vero, eh? Quando balli la pizzica è un casino. Vai. Abbiamo chiesto solo, il vento ci ha risposto, tanto la sua musica va avanti pure senza testo, e ammazziamo il tempo e ammazzano quel tempo indietro. Il sole cade al mare, il nostro amore in due come un aratro, e finiamo tutta questa strada metro dopo metro, perché dietro a un gran finale serve sempre un bel teatro. La canzone degli amori felici, ultima occasione per attori e attrici. Non lo so perché, ma è un po' buffo stare io e te su un crepaccio, quasi come ad aspettare un tuffo, e buttare lì a casa c'è un chiedi diverso, uno scherzo sì, come fossi io il tuo pagliaccio, cercare tu dentro ad un setaccio ciò che ho perso, o almeno poi tutto quello che stai l'abbraccio tra di voi. La scena con l'ultimo sguardo è come perdersi di schiena nel falsario del ricordo, quanto abbiamo corso insieme per tagliare già il traguardo, tanto vincitori o vinti ci stringiamo in un accordo, se non siamo più come ci siamo amati, e non sapremo mai quel che saremmo stati. Non lo so come, ma è successo, mentre prendo a te col tuo abbraccio, con lo stesso impaccio. E allora adesso non sa dire no, lo straccio più di parola, una sola no, dalle labbra tue di ghiaccio, morire poi come avessi un laccio sulla gola, ma tanto poi tutto il resto è tutto in un abbraccio fra
Grazie. Ho dovuto staccare il microfono. È bello cantare anche così, si può? Chiedo alla regia. Sto qua, giuro. Mi hanno fatto anche i segni delle mani. Avete visto? È vero. Mettevo la mano qua, mi hanno detto la destra qua, la sinistra sotto. Ok. Non ce la faccio, Ale. Bentornato questo sole nelle camere di tutto il mondo, quando allarga tetti e cuori che si girano per un secondo, uno specchio che si vede mentre raschiano i sogni in mente per ricominciare le strade, e i ricordi e di fianco il vento, le spalle strette vanno delle reti di luci come di candela, camicie silenziose del mattino che si spacca in due come una mela, ombre di donne vive, s'aggiustano le calze e baciano i rossetti, s'affrettano alla vita inseguiti da un mare di capelli e di tetti, e tutti amore a dare fieri per l'altro cuore, mucchio di pensieri e tutti in fila verso il vento del 2000, noi al centro di un frammento della vita, della vita, centro della vita, sotto questo cielo una scena ferma che riprende e si affaccia alle finestre mentre tirano sospiri e penne, la gente si alza insieme come quando c'è un gol allo stadio e si accendono i rumori e notizie fresche della radio, quando gli uomini correndo stringono le giacche di polmone, ognuno la sua storia di macchine di latte che si inseguono a milioni, e le ragazze dei club che scrivono messaggi dentro le bottiglie, e in fondo ad un diario è sognato appese desideri e alle mani, tutti quanti a risalir dal fondo e andare avanti come se iniziasse il mondo, e tutti accanto, ognuno un po' da solo a dire quando si potrà partire il volo, e i ragazzi in giacche colorate ai gusti visti e un po' svegliati vanno in classe come si rientra dai dentisti.
Grazie. Pensate che mi hanno messo anche uno scotch qui verde, fosforescente. Ma detto questo non ci vede, non mettiamolo solo verde, lo mettiamo anche fosforescente. Infatti mi brilla da sotto, non capite male, eh? Lo scotch. Puoi saltarlo Ma, e scusate, fare un ma salto all'indietro. Sto Anche. scherzando. No, ma il pubblico è tutto serio oggi però, eh? Pubblico, fatevi sentire! Forti! Potenti! Pensavo li aveste istruiti a dire fate i seri, che oggi c'è un tributo a Claudio, tutti seri, no. È vero che hanno le mascherine, quindi non si vede se sorridono o se mi stanno facendo le boccacce anche. Lei mi fa le boccacce, io lo so, eh. Ah, ok. Ok. Ho quasi beccata. Grazie. Bravi, applauso! Dove sono stato in tutti questi anni? Io me ne ero andato a lavarmi i panni dagli inganni del successo, a riscoprirmi uomo. Io sempre lo stesso, più grigio ma non domo. Siamo tutti dentro la storia, tardi o presto, e io sono qui, tutti in libertà provvisoria, in arresto, a nasconderci, e dove eravamo rimasti chissà dove, ma io sono qui, forse prigionieri fuggiaschi, forse altrove, a difenderci. La realtà mi ha fatto atterrare, il mio errore fu di errare, non ero un eroe, ma sono vivo e sono qui, e vengo dentro a prendermi, da solo disarmato, innamorato, tu devi arrenderti, ci sono io e sono qui, con la pazzia di stringerti, mi hai perquisito gli occhi e sai, sono pulito, non posso ucciderti mai più, e si torna a scendere in pista un altro viaggio, e io sono qui, non perdiamoci più di vista nel coraggio di riprenderci dentro l'abito della festa, quello scuro. Ora sono qui, l'unica paura che resta del futuro è di non esserci, e sparare oppure sparire. Scelgo ancora di sperare finché ho te da respirare, finché ho il cielo da spiare, per sapere che io sono vivo e vengo dentro a prenderti, da solo disarmato, innamorato, tu devi arrenderti se sono io, sono qui.
scriverò mio nome sui fogli della gente fino a sapere come mi chiamo dentro sono veramente ma qua giusto a chiedere perdono se sono l'uomo giusto ma sono giusto sono disarmato, innamorato e mi arrenderti se sono io sono qui per questo qui a viverti per vivere da qualche parte a mettere per parte a metto per questo sono qui. Grazie. Ok. Lo so che l'aspettavate. Quella sua maglietta fina, tanto stretta al punto che immaginavo tutto. E quell'aria da bambina che non gliel'ho detto mai, ma io ci andavo matto. E chiare sere d'estate, mari, giochi, le patte, la paura e la voglia di essere nudi, un bacio alla labbra salate, un fuoco, 4 risate, far l'amore gianfano, ti amo davvero, ti amo di giù, ti amo davvero. E lei mi guardava con sospetto, poi mi sorrideva e mi teneva stretto, stretto. Ed io non ho mai capito niente, visto che oramai non me lo levo dalla mente. Che lei era un piccolo grande amore, solo un piccolo grande amore, e niente più di questo, niente più. Mi manca da morire quel suo piccolo grande amore, e adesso che saprei cosa dire, e adesso che saprei cosa fare, adesso che voglio un piccolo grande amore.
mie mani tremano, in qualche modo io dovrò restare a galla. E così te ne fai? Cosa mi hai preso adesso? Parliamo ancora, dai, sia lo stesso. Amore bello come il cielo bello, come il giorno bello, come il mare amore, ma non posso dire. Amore bello come un bacio bello, come il buio, bello come Dio. Amore mio non te ne andare, vai via così, non è giusto, ma è così, se te ne vai, se te ne vai, vai via così, finisce allora tutto qui, fra poco andrai, volendo l'ultimo oramai. Accettiamo anche i cori. Accoccolato ad ascoltare, quanto tempo siamo stati senza fiatare, seguire il tuo profilo come un Dio, mentre il vento accarezzava piano il tuo vestito. E tu, fatta di sguardi tu, e di sorrisi ingenui tu, vedi, a piedi nudi, sfioravo i tuoi capelli e fermarci a giocare, e poi chiudere gli occhi. Senti freddo anche tu, senti freddo anche tu, dammi un po' d'acqua. E adesso non ci sai che tu, soltanto tu e sempre tu, ti stai scoppiando dentro il cuore. E Dio, che cosa mai farei se adesso non ci fossi tu ad inventare questo amore. Passerotto, non andare via, e i tuoi occhi, il sole muore già. Scusa se la colpa è un poco mia, se non so tenerti ancora qua. Ma cos'è stato l'amore che asciugava il mare, che voleva vivere, volare, che toglieva il fiato ed è ferito ormai. Non andar via, non andar via. Senza te morirei, senza te scoprirei, senza te brucerei tutti i sogni miei.
che troverò. No, non cambiare mai e abbi cura di te, della tua vita, del mondo che troverai. Cerca di non metterti nei guai, abbottonati il palto per bene, e tra i clacson delle auto e le campane ripetevano ce l'ho con te, e non darti pena sai per me, mentre il fiato si faceva fumo, mi sembrava di crollare piano piano, e tu piano piano andavi via. E chissà se prima o poi, se tu avrai compreso mai, se ti sei voltata indietro. E chissà se prima o poi, se tu avrai compreso mai, io solo resto qui e canterò solo, camminerò solo, da solo continuerò. Ho girato e rigirato senza sapere dove andare, ed ho cenato a pezzo fisso, seduto accanto ad un dolore. Tu come stai? Tu come stai? Tu come stai? Tu come vivi? Come ti trovi? Chi viene a prenderti? Chi ti apre lo sportello? Chi segue ogni tuo passo? Chi ti telefona e ti domanda adesso? Tu come stai? Tu come stai? Tu come stai? Tu come stai? Non è cambiato niente, no, il vento no, è mai passato da di noi. Tu come stai? Non è accaduto niente, no, il campo non ci ha mai perduto. Come stai? Tu come stai? Grazie. Una domanda non hai fatto. Ma che coraggio hai avuto? Cioè, infatti io mi sto chiedendo, ma tu, cioè, Baglioni, lo hai mangiato, ti sei nutrito con il pane Baglioni o hai altri segreti? Magari l'avessi ingoiato come si deve Baglioni. No, ma ve lo canto da quando avevo 18 anni, da quando si faceva la classica animazione nei karaoke, quindi si cantava altro prima, poi mi ha colpito, non so come mai, e da lì è partito, diciamo, un po' questo percorso. Cioè tu ti sei innamorato della sua voce, dei testi? Sì, soprattutto della voce naturalmente, poi delle canzoni, perché però io cercavo veramente di cogliere, ed è molto difficile, cogliere veramente quello che lui riesce a tirar fuori da queste corde vocali, che è veramente impressionante. Quindi quando mi faccio io la domanda, guardandomi allo specchio, ma che coraggio hai avuto? Per carità, sono contento di farlo, continuerò a farlo finché quel poco di voce regge, però è un gran coraggio, una grossa responsabilità. Facciamogli un grande applauso perché ha ragione. Grazie. Non è facile. Grazie.
Però una curiosità ce l'ho, lo hai mai incontrato? Magari, no, mai a parte i concerti, ma da lontano. Ma tu non ci crederai, oggi Claudio Baglioni non è qui, quindi dovrai... Stavo già sudando, Tutto può essere. Tu l'hai mai incontrato? È venuto qui? No, allora, no, lui è venuto a Saluzzo, la scuola dove ho studiato anni fa, perché ha arrangiato un disco di 20 anni fa, però non mi chiedere il titolo, Okay. perché non so, quindi ha bazzicato nella granda. Pensa. Qual è il titolo? Lo sapete? Ma il mio o il suo? Ah, il suo, la canzone che hai detto che... Quindi, ma vuoi già che ti chiedo... No, lascia No? stare. No, non te lo chiedo allora. No, ma è Aldo, lui è un gran batterista e quando mi fa le domande io le rivolgo sempre agli altri. Beh, bravo, scarica barile. Fai quelle così, stai sempre a dormire. Noi non ci prendiamo per niente. Io a volte fammi, sai, che rabbia che mi fai. Tu prima l'amore, poi dormire. Stiamo qui in questa stanza in affitto, un bagno, una cucina, incomprensione, torto ragione, malinconia, la sera e la mattina. E stiamo qui oggi come ieri, chi dice no, chi dice sì, io però voglio uscire fuori, ma tanto so che forse andrei, lasciare lei. Riproviamo un'altra volta, non è detto, poi non si sa mai. Cominciamo dal principio, tutto quanto puoi, mi dai una mano. Non ci vuole poi tanto per ricominciare e poi volare in alto dove tu non sei. Io me ne andrei, lo faccio sai, e poi vedrai, ma tu che vuoi dicendo porta a noi. Maledizione, che giorno devo aver preso conto. Io qui, tu là, a guardare se finto come si può, come si fa. Io però, come sono ridotto, io non lo so che ho fatto mai. Ho paura, sai, paura, sai. Ritroviamo un'altra volta, non è detto, poi non si sa mai. Cominciamo dal principio, tutto quanto vuoi, io me ne andrei, mi dai una mano. Non ci vuole poi tanto per ricominciare e poi volare in alto come tu non sei. Io me ne andrei, lo faccio
resta per dire io sto affondandoci da solo. Io me ne Grazie. Grazie. Posso ripresentare il gruppo? Assolutamente sì. A partire questa volta di qua. Sebastiano Campisi alla chitarra. Grande. Partiamo di là, all'estremo opposto. Anzi, continuiamo di là. Diego Perotti alle tastiere. Emanuele Sanfilippo al basso. Aldo Nigro alla batteria. E Aldo, cioè, bisogna comprenderlo, capirlo, è vero? Ok? Benissimo. Sì, ma non importa. Abbiamo avuto un lapsus. Devo presentare anche tutto il pubblico. Mi Esattamente, uno alla volta. Uno alla Adesso volta? dovrai scendere, ringraziarli, salutarli. Dai, dico un nome a caso. Antonio, c'è un Antonio? Ringraziamo Antonio comunque, che Ho sicuramente beccato l'unico che non c'è. sarà connesso online, Antonio. Che ne so. Io vorrei ringraziare un Giovanni. C'è C'è un Giovanni? Niente, ma con i nomi più diffusi non ci sono. Allora, salutiamo anche Giovanni, un applauso. Carlo. C'è un Carlo? Oh, ragazzi, ma come vi chiamate? Anastasio, no? Non c'è questi nomi? Jessico. Bene, ma posso chiedervi ancora una canzone? Quale? Prima di mandarvi via. Ma ci mandi via? Già adesso? No, abbiamo ancora un po', no? Vai, c'è ancora un pochettino. Allora. Vai. Da qua non ce ne andiamo via più. Albergo della terra, ognuno in una stanza, in una storia di mattini più leggeri e cieli smarginati di speranza e di silenzi da ascoltare, e ti sorprenderai come sei qui, perché la vita adesso nei pomeriggi appena freschi che ti viene il sonno e le campane, girano le nuvole e piove sui capelli e sopra i tavolini dei caffè all'aperto, e ti domandi incerto chi sei tu. Sei tu, sei tu. Sei tu che spingi avanti il cuore e ti lavoro duro di essere un uomo e non sapere cosa sarà il futuro. Sei tu del tempo che ci fa più grandi, e solo in mezzo al mondo, con l'ansia di cercare insieme un bene più profondo. È un altro che ti dia respiro e che si curvi verso te, con un'attesa di potersi di più senza capire cosa c'è. E
quando cena e musichi i bambini e contro i vetri i prati che si sciano con dei gattini e stelle che si appicciano ai lampioni milioni, mentre ti chiederai dove sei tu, sei tu, sei tu, sei tu, sei tu che porterai il tuo amore per 100.000 strade, perché non c'è mai fine al viaggio, anche se un sogno cade. Sei tu che inventi un nuovo tra le braccia, mentre mi vieni incontro, e imparerai che per morire ti basterà un tramonto, in una gioia che fa male di più della malinconia, e di qualunque sera ti troverai, non ti buttare via e non lasciare andare un giorno per ritrovare te stesso, figlio di un cielo così bello, perché la vita è adesso, è adesso, è adesso. Grazie Sebastiano Campisi. Grande, io vi ricordo che non avete solo il pubblico qua, c'è anche il pubblico da casa. Sì? Che, cosa scrivono? Che sta scrivendo. Allora, vi faccio anche i nomi. Riccardo che dice dai, credo che sia in assonanza con Acla, dai. Funzionerà così. Giusto. Ok? Poi c'è un Claudio che dice bravo Fabrizio. Un Claudio? C'è un Claudio Natta, non so se... pensavo Baglioni. Sì. Acla, Baglioni, dai. Ciao Claudio, ciao. Poi abbiamo Raffaella Gentonza che ci manda un cuore, anzi lo manda a voi, quindi grazie. ne possiamo fare. Grazie, Giorgio Raffaella. che dice grandi ragazzi con tanti applausi, corna, un rullante, 2 chitarre e un basso. Ok, quindi penso voglia dire tanta roba. Raffaella, bravissimi tutti, molto bravi. Max che dice siete bravissimi. Una Fabiana che dice Seba! Con tante aspero di aver detto il numero giusto di A. Poi c'è Paolo che dice bravi ragazzi. Tanta gente che ci sta guardando, alcuni commentano. Poi c'è quando noi bassisti incicchiamo mezza nota ci fulminano con gli sguardi di brutto. Solidarietà a tutti i bassisti, un applauso. Verissimo, perché anche i bassisti sono esseri umani, certamente, ricordiamolo. Ogni tanto ce lo dimentichiamo che ci sono anche loro. Quindi il prossimo brano, ragazzi, qual è? Allora noi chiudiamo l'ultimo brano, 1000 giorni di te e di me, che immagino si aspettasse, no? Sin dall'inizio. Vuoi che ti accendiamo la sfera luminosa anni 70? Mi brucia? Guarda che è pericolosa, No, lascia potrebbero stare. ricrescerti i capelli. No. Accendi un cero, che c'è ancora un cero. Grandi.
farti più trovare. E adesso che torniamo ognuno al proprio posto, liberi finalmente, non sapete fare. Non ti lasciai un motivo che una colpa, ti ho fatto male per non farlo alla tua vita. Tu eri in piedi contro il cielo ed io così dolente mi levai, buttato, alzatevi. Ci sarà dopo di te, respirerà il tuo odore, pensando che sia il mio e te, che facemmo invidia al mondo, avremmo vinto mai contro 1 miliardo di persone. E una storia va buttata, sapessi andarci io. Ci separà un po' come cinema, senza fare niente, e poi c'era da fare, se non che farlo e lentamente noi fuggimmo lontano dove non ci si può pensare. Finimmo qui, ma che lui ci finisse, perché quel nostro amore non avesse fine. Volevo averti, solo allora mi riuscì, quando mi accorsi che ero lì per perderti. Rivorrà dopo di te, si metterà il tuo armadio e quel disordine che tu hai lasciato nei miei fogli, andando via così come la nostra prima sera, solo che andavamo in schiena incontro a chi insegnerebbe quello che noi due imparammo insieme e non capire mai cose. Se c'è stato davvero quell'attimo di eterno che non c'è, 1000 giorni di tradimento. Ti presento un vecchio amico qui, il ricordo di me, e tutto quanto il tempo. In questo addio io mi innamorerò di te. Grazie. Noi naturalmente con questo brano vi abbiamo salutati. Possiamo ripresentare la band? Sì, almeno quello.
Ci sembra anche giusto. Allora, partiamo dal centro questa volta, no, dal bassista. Posso dire che è vero che i bassisti, allora anche loro, voglio dire una cosa importante. Quando si raggiunge diciamo un'età diversa da quando si comincia a suonare, ed è vero, perché anche io suono un po' il basso e a quest'età, lui è un pelino più grande di me, i bassi si riflettono diversamente anche nelle orecchie, ed è vero, eh? Quindi se non hai dei monitor come quelli che ci hanno messo a disposizione qua oggi da Merula, infatti facciamo un applauso anche noi a loro, grazie ai fonici. Grazie a voi. Siete stati molto in gamba, veramente ci siamo sentiti tutti bene e quindi con questo il bassista oggi non ha sbagliato. Un applauso al bassista! È vero? Non ha sbagliato. Così come, ma si chiama Emanuele Sanfilippo naturalmente. Grande. Così lo ripresentiamo. Dicevi Aldo? No, grazie per gli sconti che adesso andiamo a comprare. Certo, grazie. Ci hanno dato un libro con la scontistica, dal 20 all'80%. Chissà come mai all'80% le bacchette e al 20 le chitarre, quelle belle. No, scherzo. Anche i plettri abbiamo. Anche plettri sì, esatto. a 90 quelli. Esatto, 90. Diego Perotti alle tastiere. Sebastiano Campisi alla chitarra. Oggi sei stranominato. Aldo Nigro alla batteria. E ringrazio anche l'amico Fulvio che ci fa le foto ogni volta che andiamo in qualche serata. Bravo. Grazie Fulvio, grande. Posso dire che è anche molto bravo. Bene, allora ragazzi, con questo grazie di tutto, ringraziamo quella splendida voce laggiù. Ciao, Joy Tassello. Sono Joy Tassello. Sono Joy Tasselli. No, mi sono sbagliato, sono Joy Tassello. Camminavo di qua e mi hanno dato un microfono. Joe, com'è? Cioè, gli hai dovuto spiegare che è il mio nome? Sì. Oh mamma mia, no, ma sai cosa ho capito? Giù il tassello. Ho detto, ma no. Che cos'è? Sarà un termine tecnico. Giù il tassello è bella, però. Scusa, adesso tu mi devi dire. Pensa che c'ho anche il monitor. Però scommetto che non te l'ha detta mai nessuno questa, vero? No, sei il primo, grande. Tu per me da oggi sei giù il tassello. Giù il tassello me la segno subito, grande. No. Bellissimo. Ma me lo ripeti il nome? Joy Tassello. Vedi che ci sta, scusa, Joy Tassello. L'hai soltanto un po' storpiato, ma era lì, era. Allora, grazie, veramente, grazie a tutti, grazie ai meravigliosi fonici, grazie per la pazienza, veramente, grazie. Una buona giornata a tutti, un buon rientro a casa. Grazie. Applausone mentre ringraziamo la band. Vi ricordiamo che sabato prossimo siamo di nuovo qui online in streaming su Facebook, su Twitch, su YouTube. Joy Tassello, la piccola crew tecnologica che fa andare in streaming i live sul palco di Merula qui a Cherasco. Quindi ci vediamo la prossima settimana. Io ringrazio gli Accla che sono stati fantastici, simpaticissimi, e ringrazio il pubblico che sta per fare l'applauso più grosso di tutto il giorno. Grazie mille e alla prossima settimana. Venite qui che ci sono un sacco di cose belle. Ciao. Ciao ragazzi, ciao.